14 marzo, buongiorno Sicilia, da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano. Oggi parleremo di case che non dovranno più inquinare, poi di un libro con le lettere dal fronte scritta da un militare della Prima Guerra Mondiale e infine che cosa cambierà con il fisco dal gennaio del 2025. Ma anzitutto l'attualità che andiamo a cercare immediatamente, eccola qua. La cronaca, condannato a 9 anni e 2 mesi l'autista di Messina Denaro, si chiamava Giovanni Luppino, era con il boss, lo ricorderete, il giorno dell'arresto l'anno scorso a Palermo e ne ha favorito la latitanza. Il GUP di Palermo, Cristina Lobue, ha condannato a 9 anni per favoreggiamento e procurato in osservanza di pena aggravati Giovanni Luppino, l'imprenditore agricolo di Campobello di Mazzara che ha fatto da autista al boss Matteo Messina Denaro negli ultimi anni della sua vita da latitante. Luppino, arrestato assieme al boss il 16 gennaio 2023 davanti alla clinica La Maddalena di Palermo, secondo l'accusa rappresentata in aula dai PM della DDA Piero Padova e Gianluca De Leo, ha inoltre chiesto soldi per conto del capomafia e insieme ai suoi 2 figli arrestati a febbraio scorso ha curato spostamenti, traslochi e diversi aspetti organizzativi della latitanza del padrino di Castelvetrano. La procura nelle scorse udienze aveva chiesto la condanna dell'imputato a 14 anni e 4 mesi di carcere. L'imprenditore aveva raccontato a sua difesa che a fargli conoscere Messina Denaro spacciandolo per un suo cugino nel 2020 era stato un suo compaesano Andrea Bonafede, il geometra che prestò l'identità al capomafia, pure lui in carcere, e che gli avrebbe chiesto di accompagnarlo a Palermo per delle cure. Il capomafia gli sarebbe stato presentato col nome di Francesco Salsi e solo dopo tempo Luppino ne avrebbe conosciuto la vera identità. Da allora, per ragioni umanitarie, sapendo che il boss era gravemente malato, l'imputato avrebbe continuato ad accompagnare Messina Denaro alle terapie. Per ben 50 volte però hanno scoperto gli inquirenti. Non è la prima condanna subita dalle persone della cerchia ristretta che ha aiutato Messina Denaro nell'ultima parte della sua vita. Andrea Bonafede, l'ex operaio comunale, indicato come il postino delle ricette mediche, è stato condannato a 6 anni e 8 mesi per favoreggiamento aggravato e procurato in osservanza di pena. Più pesante la pena, 13 anni e 4 mesi, inflitta invece a Lorena Lancieri per concorso esterno, 6 anni e 8 mesi, al marito Emanuele Bonafede per favoreggiamento e procurato in osservanza della pena. Ancora violenza di pazienti nei confronti di medici. Armato di taglierino, un uomo si è scagliato contro il primario per la mancata prescrizione di un farmaco. L'uomo è un 23enne di Sciacca accusato di tentato omicidio. È successo a Palermo, i fendenti solo a 3 centimetri dalla carotide del medico. Vediamo. È stato arrestato con l'accusa di tentato omicidio il presunto autore dell'aggressione avvenuta il 21 febbraio al dottore Alfredo Caputo, responsabile del reparto di endocrinologia oncologica dell'ospedale Cervello di Palermo. Il medico, mentre si trovava nella sua stanza di servizio, era impegnato in una conversazione telefonica, è stato raggiunto dal suo aggressore che, taglierino alla mano, ha iniziato a colpirlo al volto, provocandogli una grave lesione all'orecchio destro e al braccio sinistro con la recisione di un tendine. Le indagini e le dichiarazioni di alcuni testimoni hanno consentito di accertare che l'autore della brutale aggressione era un paziente della vittima. Il movente sarebbe legato al risentimento dell'indagato nei confronti del medico per la mancata somministrazione di un farmaco. Il fatto rimanda all'incessante escalation di violenza nei confronti di medici e personale ospedaliero. Una donna e 2 uomini sono infatti stati denunciati per aver aggredito i sanitari del pronto soccorso dell'ospedale Ingressia, sempre a Palermo. I 3 avrebbero accompagnato un loro familiare al pronto soccorso e avrebbero iniziato a bussare con forza alla porta dell'area di soccorso prendendola a calci e pugni e inveito contro i medici, ma sono stati allontanati dalle guardie giurate. Durante i momenti di tensione la donna è riuscita a entrare, ha afferrato per i capelli un'infermiera e avrebbe anche minacciato un'impiegata. È intervenuta la polizia che li ha bloccati, identificati e denunciati. Siamo al rebus sul ponte sullo stretto, botta e risposta in Parlamento ieri durante il question time. Il deputato Bonelli accusa, dice il progetto manca di prove sismiche, ma c'è stata la replica dell'amministratore delegato Ciucci che ha detto falso, la struttura rimane elastica anche in caso di sisma. Ma vediamo i particolari.
Bagarre nell'aula della Camera durante il question time sul ponte sullo Stretto di Messina. Il ministro Salvini ha risposto all'interrogazione dell'onorevole Angelo Bonelli in merito alle obbligazioni contrattuali poste a carico della società Stretto di Messina nel caso di aumento dei costi o di ritardi nell'esecuzione dell'opera. Lei con legge ha riesumato il progetto del ponte sullo Stretto di Messina, vecchio di oltre 10 anni, un costo che aveva inizialmente nel 2005 di 3,9 miliardi di euro, costo che poi è arrivato, secondo i dati del documento economico di programmazione economica e finanziaria, a 13,5 miliardi di euro. Salvini non ha dubbi sulla trasparenza del percorso intrapreso. Io rispetto la sua opinione assolutamente contraria a questa come ad altre grandi opere, penso alla TAV, penso al Mose. Per quello che mi riguarda penso che gli italiani ci abbiano dato fiducia proprio per realizzare quelle piccole e grandi opere in Sicilia, in Lombardia, nel Lazio e in Veneto che da troppi anni i professionisti del no stanno bloccando. Ma Bonelli incalza il ministro. Voi pensate di realizzare un'infrastruttura di questo tipo nella zona dove è avvenuto il terremoto più importante della storia della Repubblica senza fare la micronizzazione sismica? Lei è spregiudicato, signor Ministro. Salvini a quel punto, contro il regolamento della Camera, prima di rispondere all'interrogazione successiva, usa una parte del tempo a disposizione per replicare proprio a Bonelli, alimentando un clima già teso in aula. No, perché qua qualcuno lascia presupporre che il governo costruisca un ponte destinato a crollare. Ministro, è semplicemente folle. Non è possibile dal punto di vista regolamentare, si deve attenere alla risposta rispetto al quesito. In merito alle dichiarazioni in aula è intervenuto anche Pietro Ciucci, amministratore delegato della società Stretto di Messina, specificando che il comitato tecnico scientifico, nella relazione citata da Bonelli, ha espresso all'unanimità un parere positivo sul progetto. In particolare il quadro geosismico tettonico dell'area dello Stretto sarà aggiornato in sede di progetto esecutivo con gli studi e le ricerche effettuate negli ultimi 20 anni. Bene, è adesso il momento della rassegna stampa siciliana con Angelo Gagliano. E allora noi partiamo proprio dal ponte, bene. perché stamattina i quotidiani chiaramente ci tornano. E allora la Sicilia di Catania, leggiamo il rebus del ponte, Bonelli manca la prova sismica, Ciucci falso, rimane elastico. Consegnata la relazione ai parlamentari si riaccende la polemica sulla importantissima infrastruttura, ma abbiamo letto intanto la Sicilia su questo tema, leggiamo anche Repubblica, in questo caso siamo sulle pagine nazionali. Niente test su venti e sisma nel progetto del ponte, frenata dell'opera di Salvini. Nel parere del comitato scientifico 68 rilievi prima del via libera alla realizzazione. Dall'assenza di esami adeguati sulla tenuta all'acciaio si allungano i tempi per l'avvio dei cantieri. Quindi poi ci sono una serie di chiaramente osservazioni. A proposito del vento, il comitato scientifico chiede maggiori verifiche sugli effetti del vento. La valutazione adottata nel piano definitivo del 2011 va adeguata ed aggiornata. E poi i terremoti. Nella relazione si fa riferimento a verifiche sulla tenuta di alcuni elementi di fronte a sismi elevati che sono registrati recentemente nel mondo. Queste sono le osservazioni che vengono proposte stamattina anche su Repubblica. E adesso torniamo alla prima pagina del quotidiano La Sicilia, che domani, come vedete, compie 79 anni e quindi domani festeggeremo e chiaramente ricorderemo i 79 anni. Intanto veniamo alle notizie di oggi. Gela tra droga e povertà educativa, i clan sfruttano la fragilità dei giovani. C'è un interessante approfondimento nelle pagine interne e pensate che la coca arriva anche in mezzo al fieno. Questo è quello che viene fuori dall'ultima inchiesta. E poi la sentenza a favorire la latitanza di Messina Denaro facendogli da autista, l'abbiamo detto, l'abbiamo sentito nel nostro servizio, 9 anni e 2 mesi di carcere, questa è la condanna. Del ponte insicuro abbiamo già parlato, ma come vedete c'è il tema, uno dei temi della giornata, cioè l'intelligenza artificiale, ma non troppo, perché dall'Unione Europea arriva una prima norma a proposito dell'intelligenza artificiale. L'Europa taglia il traguardo del AI Act, un impianto di norme che regolamenta l'utilizzo della nuova tecnologia, e adesso approfondiremo magari con i quotidiani nazionali questo aspetto. Questa è la prima pagina del quotidiano La Sicilia, che poi
ha un allarme in prima sempre, vediamo qui, 3 detenuti suicidi nello stesso giorno, si è tolto la vita anche il rap Jordan. Questo è un allarme che viene dalle carceri italiane. Lasciamo la prima pagina della Sicilia. Abbiamo detto che c'è un'inchiesta piuttosto interessante a proposito di quanto avviene diciamo in alcune zone, soprattutto quanto e come viene utilizzato il traffico di droga. L'emergenza educativa in soffitta, ed è più facile la via della illegalità. Dopo il blitz avvenuto a Gela qualche giorno fa, troppa droga che circola, troppi giovani fragili e violenti. Questo è quello che scrive sempre la Sicilia, che poi ha un approfondimento a pagina 5. La cocaina dell'Andrina arriva anche con il fieno, gli sviluppi investigativi, i rapporti saldi tra Rinzivillo e Ilongo, quindi c'è un ulteriore approfondimento, un ulteriore sviluppo per quanto riguarda questa inchiesta. Restiamo nelle pagine della Sicilia, perché la regione siciliana ha proclamato lo stato di crisi, ma nell'Agrigentino l'acqua va a mare, quindi si perde l'acqua che la nostra regione in qualche modo cerca di portare poi nelle case di tutti noi o comunque negli invasi, però quest'acqua nell'Agrigentino finisce a mare. E sempre sulla Sicilia stavolta accendiamo le attenzioni su quella che è la città di Catania, e c'è un focus, accendiamo un faro su San Berillo, lettera aperta degli attivisti di trame di quartiere che chiedono il ripristino dell'illuminazione. Ormai da mesi sollecitiamo, dicono, interventi, ma non abbiamo risposte, ne va della dignità di chi vive qui, quindi evidentemente c'è un problema con l'illuminazione pubblica. Poi siamo ad Acireale. Il Bellavista è nel mirino, terzo furto in 4 settimane. I ladri hanno forzato una delle porte intorno all'1 di notte e hanno razziato gran parte dei tabacchi. Non cambia il modus operandi e non si esclude che si tratti degli stessi malfattori. Quindi evidentemente hanno preso di mira, evidentemente hanno capito come fare, o è la stessa banda o sono più bande, bisognerà vedere. Adesso cercheremo di capire, le indagini cercheranno di capire, di appurare se si tratta dello stesso gruppo criminale. Poi la notizia di cui ci siamo occupati nella giornata di ieri nei nostri telegiornali: c'è stato uno scippatore particolare, seriale, perché scippava in utilitari, ha tentato 2 colpi in 3 minuti, è stato incastrato dai filmati ed è stato arrestato. Questo per la città di Catania. Adesso siamo su Repubblica Palermo, che torna sul cerchio magico del Bosnia Gate. Il falso Ateneo Jean Monnet aveva creato un gruppo di docenti che, oltre ad insegnare, reclutavano studenti, previsti fino a 4.000 euro all'anno per ogni immatricolato. La procura va avanti nelle indagini. Documento firmato dai professori pagati in franchi svizzeri. Questo è l'ulteriore approfondimento che viene fuori per l'appunto da questa inchiesta. Cosa Nostra, autista esattore di Messina Denaro, condannato a 9 anni per Luppino, e poi vedete guidava e chiedeva il pizzo. Queste le indicazioni. La strage di Altavilla, ci sono delle novità, perché dai vestiti potrebbe arrivare la verità della coppia diabolica. Questo è un altro filone di inchiesta. Ieri si parlava del fatto che il muratore Barreca potesse essere stato addirittura drogato per compiere poi determinati atti. L'inchiesta sull'Università Fantasma, contratto speciale franchi svizzeri per i professori del cerchio magico. Ecco il documento che il patron della falsa Università Jean Monnet faceva firmare ai professori più fidati per reclutare studenti da truffare. Vedete, questo è il contratto con cui venivano poi, adesso diciamo non è chiarissimo, però questo è il modulo, il contratto che viene proposto. La rete di genitori e studenti che chiede ora giustizia, il nostro futuro fatto a pezzi, in tanti telefonano per una class action. A questo punto bisognerà vedere se ci saranno gli estremi e come evolverà questa vicenda. Sempre sul Palermo però l'inchiesta riguarda, il caso più che inchiesta, riguarda, ricordate certamente la storia dei furbetti della ZTL, e da aprile
sarà l'AMAT a gestire la lista bianca. La decisione dopo una riunione di 3 ore con il sindaco, gli assessori comunali competenti e i vertici dell'azienda di trasporto pubblico. Magari si cercherà di snellire questa diciamo, lista così lunga. E poi torniamo di nuovo alla strage di Altavilla. In 2 borse di vestiti, la verità sul ruolo della coppia diabolica a Sferracavallo. I RIS hanno sequestrato gli indumenti che Carandente e Fina indossavano nei giorni del triplice omicidio. Intanto Barreca ha ammesso al suo legale di essere di aver legato il figlio Kevin prima che venisse ucciso, quindi riaffiorano particolari nella mente di quest'uomo che pare non si rendesse conto di quello che in quel momento stesse facendo. Ma la sentenza, torniamo, condanna a 9 anni per l'autista di Messina Denaro. Secondo i magistrati, Giovanni Luppino, oltre ad accompagnare il boss, chiedeva il pizzo per conto del capo mafia. Adesso il giornale di Sicilia, vedete, in galera per le botte ai medici. È stato arrestato un ragazzo di Sciacca di 23 anni accusato di aver colpito un endocrinologo del cervello con un taglierino. I fendenti sferrati a soli 3 centimetri dalla carotide. Questo è quanto vi abbiamo anche raccontato nel servizio. Favorì la latitanza di Messina Denaro, è stato condannato l'autista. Strage di Altavilla. Una telefonata ora apre nuovi scenari, quindi ci sono nuovi particolari. Barreca fatta dalla coppia, durante il rito omicida c'è un buco di 12 ore e per il pass della ZTL si va verso l'azzeramento, c'è l'ira del sindaco. Intanto però, come vedete, c'è questa foto notizia forte in prima pagina sul giornale di Sicilia: siccità in 6 province, scatta l'emergenza, la giunta ha nominato anche un commissario per gestire la grave situazione idrica ad Agrigento, Caltanissetta, Enna, Messina, Palermo e Trapani. La situazione è più difficile, quindi è scattato lo stato di crisi. Chiudiamo con la Gazzetta del Sud, anche qui siccità, crisi in 6 province, a Messina un calo della portata del 15%, sarà razionamento? Questa è la domanda che si pongono sulla Gazzetta del Sud. L'emergenza idrica è stata dichiarata dal governo siciliano, Leonardo Santoro è il commissario per l'appunto nominato dalla regione. Poi fallisce il blitz leghista su terzo mandato e ballottaggi sindaci. Diciamo che ieri c'è stato uno stop a quella che è poi una campagna per la Lega. Siamo di fatto in chiusura, con questo ci siamo già proiettati ai fatti nazionali, ma parliamo di regole dell'Unione Europea sull'intelligenza artificiale, ne parleremo fra non molto con gli altri quotidiani. Benissimo, state con noi, buongiorno Sicilia, tra poco i quotidiani nazionali. A dopo. Buongiorno Sicilia, adesso è il momento di dare un'occhiata ai quotidiani nazionali con Angelo Gagliano. E allora cominciamo stamattina con il quotidiano Il Corriere della Sera, che in alto apre proprio con il Papa. L'autobiografia del Papa: non sarò mai emerito. In Vaticano qualcuno ha sperato che morissi. Sono parole ovviamente del Santo Padre. E poi sondaggi, fondi e polemiche, ufficiale sarà Biden-Trump. Siamo praticamente a 5 anni fa, insomma, prima che ci fosse il mandato per Biden. Le nuove minacce di Putin, lo zar pronto a inviare truppe al confine finlandese ed evoca ancora l'atomica. Questo stamattina viene ripreso questa notizia da un po' tutti i quotidiani. Rafah e Libano, il doppio fronte di Israele per il conflitto in Medio Oriente. Poi stop in Senato al terzo mandato, tensioni sul voto per i sindaci. E poi questa fotonotizia che ha il Corriere: il capo dello Stato con Rovazzi
e i creator digitali, Mattarella, io influencer mi dedicherei ai bambini. Questo evidentemente è quello che sente. Poi lui ha chiesto aiuto, ha detto aiutatemi a far capire ai ragazzi quanto è importante la Costituzione. Che fra altre cose dice che è giovanissima la nostra Costituzione. Allora, pagine interne del Corriere, perché una delle notizie di oggi, di stamattina, è proprio quello che succede con l'intelligenza artificiale. Il Parlamento europeo approva la prima legge sul mondo dell'intelligenza artificiale, l'Unione si conferma punto di riferimento sulla regolamentazione dell'economia digitale, una giornata storica. Si parla di questo, Big Tech, il commissario Breton, le istituzioni hanno resistito agli interessi particolari e alle lobby contro i deepfake, immagini e contenuti artificiali o manipolati, dovranno essere etichettate come tali. C'è l'obbligo di scriverlo. E possono essere identificati e quindi ben chiare. Ma lo stesso tema stamattina, vedete, l'intelligenza artificiale ai paletti dell'Europa è la prima legge al mondo, siamo su Repubblica, lo stesso tema viene affrontato comunque da altri quotidiani, ci torneremo comunque certamente. Allora, le altre prime pagine. Direi la Repubblica adesso con stop al ponte di Salvini, è davvero diretta stamattina Repubblica, il governo alla prova, il comitato scientifico segnala 68 mancanze strutturali nel progetto, aprire il cantiere entro l'estate diventa un miraggio, terzo mandato e ballottaggi, bocciatura per la Lega, il centro-sinistra in Basilicata punta su la Cerenza, Azione però non ci sta e quindi c'è una spaccatura in quello che è l'opposizione. Meloni, le tasse non sono belle, la Schlein, solo slogan, pensi alla sanità. Insomma, in questo titolo che parte dal ponte e arriva poi alla sanità c'è veramente tutto quello che è la nostra politica in questo momento. Poi, vedete, la fotonotizia, l'altra notizia di oggi, perché l'intelligenza artificiale è una, ma ce n'è un'altra, perché la Camera degli Stati Uniti ha approvato la legge, ma Trump è contrario. Qual è? TikTok al bando se resta cinese. Quindi, e ci sono molte tensioni perché insomma Pechino in qualche modo ha fatto capire che se dovesse andare in porto questo provvedimento in qualche modo ci potrebbero essere delle ritorsioni economiche chiaramente nei confronti lì girano miliardi, Stati è una Uniti. roba grossissima. E adesso poi vediamo ancora pagine interne stavolta per quanto riguarda le vicende politiche, perché i sindaci e i governatori, doppio stop alla Lega, fallito il blitz al Senato, il Carroccio è isolato anche da Fratelli d'Italia e Forza Italia, bocciato l'emendamento sul terzo mandato, salta quello sull'abolizione del ballottaggio nei comuni, il PD maggioranza agli stracci, così praticamente scrive Repubblica. E poi vedete la Stampa, intanto fra poco vedremo la prima pagina, ma intanto doppio schiaffo a Salvini, il leghista sfida Meloni e Tajani sul terzo mandato e abolizione del ballottaggio, ma i suoi emendamenti non concordati vengono respinti in Senato, quindi evidentemente forse gli alleati in questo senso hanno fatto capire che probabilmente bisognava andare uniti. Il terzo mandato, stop ai ballottaggi, il doppio blitz della Lega non passa e quindi un po' tutti i quotidiani stamattina sono su questa idea, su questa frequenza. Poi di Mattarella abbiamo già parlato, ma lo rivediamo perché Mattarella ha incontrato gli youtuber, la nostra Costituzione è giovane, ha detto il Capo dello Stato, il confronto al Colle ha moderato Rovazzi, il Presidente: se fossi un creator mi occuperei dei bambini, queste le sue parole. La vicenda invece di TikTok, vedete, ci torniamo a proposito di quanto abbiamo visto sulla prima pagina di Repubblica, TikTok fuori legge se resta cinese, la Camera degli Stati Uniti approva il bando e vedete ha dato a 6 mesi, ByteDance ha 6 mesi per trovare un acquirente americano. Caspita, lo deve vendere. Ma ora lo scontro si sposta al Senato, la reazione di Pechino, bullismo commerciale, viene definito
definito da Pechino. Ma evidentemente quali sono i punti? I rischi per la privacy in primo piano, la paura delle fake news e poi i dubbi costituzionali, perché i difensori di TikTok sostengono che la legge che è stata votata dalla Camera viola la libertà di espressione tutelata dalla Costituzione americana. Ma posso dire una cosa, ma questi dubbi valgono per tutti i social, mica solo per TikTok. Esattamente. Quindi, vabbè, ritiro tutto. E quindi c'è un dibattito aperto piuttosto sentito negli Stati Uniti. E poi la stessa notizia rapidamente la vediamo anche stamattina sul Messaggero. Vedete, USA TikTok al bando, il primo ok bipartisan, Pechino è bullismo. Ma dalla prima pagina del Corriere, e andiamo alle pagine interne, c'è un virgolettato piuttosto forte del Papa. C'è chi in Vaticano sperava che morissi. Non mi chiamerò mai Papa emerito. Questa è una... Cioè non si dimette. Non si dimette, insomma, se erano ventilate, c'erano state delle voci a proposito delle sue dimissioni, assolutamente no. Tutto questo nella biografia che è in edicola per Papa Francesco. Lasciamo adesso gli approfondimenti interni, torniamo sulle prime pagine e vediamo allora il giornale. Il giornale ha un'apertura che riguarda il fisco, le mosse del governo, fisco, ecco tutte le novità. Piano per le agevolazioni nella fascia 35.000-55.000 euro, finanziate con riduzione del tax gap e riforma della riscossione. Questo è quello che si pensa di fare. Sì, un po' di chiarimenti, scusa ti interrompo, cercheremo di darli anche noi intorno alle diciamo 9 circa, proprio su questa riforma del fisco, almeno alcune cose fondamentali, perché così possiamo capirle anche noi. Poi vertice con i servizi segreti, gabinetto di guerra sui misteri dei dossier. L'esecutivo ha dichiarato di fatto guerra agli spioni e agli investigatori infedeli. Ieri pomeriggio a Palazzo Chigi c'è stato un summit con partecipanti di alto livello che ha analizzato l'allarme dossieraggi scaturito dall'inchiesta di Perugia. E ancora, vedete, anche qui tecnologia e politica, mossa degli USA contro la Cina, TikTok verso il bando. Poi c'è una notizia che riguarda il calcio, perché gli arabi sono interessati al Monza, trattative, perché evidentemente Monza era di proprietà di Berlusconi e quindi evidentemente probabilmente la famiglia potrebbe anche cedere, diciamo, la maggioranza, il pacchetto azionario di maggioranza o tutta la proprietà agli arabi che hanno prospettato un interesse. Ma a proposito di arabi, dobbiamo dire che gli arabi potrebbero in qualche modo inguaiare il Milan, poi magari lo vedremo fra un poco, perché sapete che c'è un'inchiesta che riguarda proprio il passaggio di proprietà del club rossonero. Adesso vediamo, atomiche sfida alla NATO, sono temi che ci riportano al conflitto in Ucraina, perché c'è l'escalation di Putin, c'è una minaccia dello zar pronta a usare le testate nucleari, manderò le truppe al confine con la Finlandia, che è il paese più vicino ai confini, no? dell'Europa e della NATO in questo senso. Poi vedete, c'è un commento di Domenico Chirico, che è un esperto evidentemente di crisi internazionali, una crisi peggiore dei missili a Cuba, così la definisce, è detto da lui, bisogna chiaramente attenzionare. Il bis Trump-Biden si gioca in tribunale, perché come sapete ci sono sempre delle questioni che riguardano l'eleggibilità oppure no di Trump. Governo schiaffo a Salvini, abbiamo visto dalle pagine interne. E poi c'è l'intelligenza artificiale, perché arriva il codice dell'Unione Europea, ma quei divieti sono inapplicabili. Quindi questo scrive stamattina
il giornale di Torino. Cosa è cambiato dall'8 dicembre, quando le 3 istituzioni europee trovarono uno storico accordo sulla legge sull'intelligenza artificiale dopo un negoziato di 36 ore filato, e ieri, quando il Parlamento ha approvato in via definitiva con maggioranza vastissima, rara in Europa, di fatto praticamente forse non sarebbe cambiato nulla, e quindi bisognerà vedere adesso cosa succede. Bella fotonotizia stamattina, vedete in primo piano con Vasco Rossi e Don Ciotti, vedete Vasco da Don Ciotti: mi sento un po' donna, basta pregiudizi, sono le parole. È bello che lui dica questa cosa, uno come del Vasco Rossi, sì. Blasco nazionale, così chiamato. Allora, siamo ad un'ultima prima pagina. Vediamo se riusciamo a farne 2. Il balletto è finito, lo scrive Avvenire. La Camera degli Stati Uniti spegne TikTok, basta invio di dati ai cinesi, devono vendere o chiudere. E l'Europarlamento vara i primi divieti per l'intelligenza artificiale a tutela delle persone. Questa è la posizione di Avvenire. Vediamo il Fatto Quotidiano invece di cosa si occupa. Di altro: armi italiane ad Israele, 2, milioni in piena guerra. Il governo sbugiardato da Altra Economia. Insomma, ha una notizia che riporta: il ministro lo negò a Conte e Schlein, ma da ottobre a dicembre l'export è proseguito, la Farnesina contratti vecchi, tace la difesa. Questo è quello che stamattina scrive il Fatto Quotidiano. Mi fermo qui con le notizie nazionali. D'accordo, diamo un'occhiata al tempo, poi parleremo delle case che dovranno cambiare e non essere più inquinanti. State con noi, buongiorno Sicilia. Un saluto e ben ritrovati con le previsioni di Trebi Meteo. Nella giornata di giovedì il tempo sull'Italia si manterrà per lo più stabile e pienamente soleggiato, con soltanto qualche banco di nebbia che insisterà al primo mattino sulle pianure e le coste del nord-est. Per quanto riguarda la Sicilia, dunque, avremo una giornata all'insegna del sole con clima asciutto, giusto qualche innocuo annuvolamento diurno sui settori interni e temperature sopra le medie su tutta Italia. Infatti anche sul comparto siciliano raggiungiamo i 18-20 gradi nei valori massimi. Per quanto riguarda poi la giornata successiva, quindi venerdì, l'alta pressione continuerà a dominare la scena sull'Italia e su buona parte del Mediterraneo centro-occidentale, pertanto avremo un'altra giornata all'insegna del sole ovunque, con temperature che non subiranno particolari variazioni. Infatti i valori massimi continueranno ad essere attorno ai 16, 18, 20 gradi, anche punte fino a 20 gradi sul Ragusano. Tutti i dettagli comunque li trovate sull'app di Trebi Meteo. Posso dirti ciò che sento da tempo? Dimmi. Tutti i giorni su Antenna Sicilia alle 12:50 e 19:20 c'è chi la vuole cotta. Bellissima questa pubblicità. Buongiorno e benvenuto. Scusi se ridiamo, ma è troppo carina questa pubblicità. Ingegnere Alfio Torrisi, che è segretario dell'Ordine degli Ingegneri di Catania. Dobbiamo parlare invece di una cosa molto molto seria, delle cosiddette case green, perlomeno delle case che non devono inquinare come inquinano fino ad ora. Il Parlamento europeo ha approvato con 370 voti favorevoli, 199 contrari e 46 astenuti la direttiva, una direttiva appunto che si chiama Case Green, per ridurre progressivamente che cosa, ingegnere? Prende l'emissione del gas serra. Diciamo, questo è il grande problema, no? Che sta in qualche modo creando il surriscaldamento della Terra, e quindi anche si presuppone tutti questi cambiamenti climatici. Per cui bisogna intervenire per tutelare il pianeta. Quindi è un problema globale che investe il mondo, non è un problema solo italiano o europeo. Ma mi faccia capire, scusi ingegnere, perché un edificio, una casa produce gas serra? Cioè, perché praticamente immette CO2, no? E quindi perché gli impianti di climatizzazione producono, emettono, hanno delle emissioni, no? E per cui ciò dipende da questo. Non solo, ma c'è un concetto un po' più ampio, perché comunque in ogni caso sfruttiamo risorse, soprattutto utilizzando risorse naturali, carbon fossile, eccetera, e quindi questi qua creano il problema. Il carbon fossile produce poi... Esattamente. Ecco, ma che cosa cambia adesso con questa nuova direttiva europea? Beh, allora
io così ho fatto un calendario, no? Certo, un programma perché che ci sono programmi a lungo termine abbastanza anche. impegnativo. Arriviamo fino al 2050 dove c'è il grande obiettivo ad emissione zero. Dico emissione zero è impossibile, no? Quindi una parte sarà sempre, una parte emissione ci sarà, e quindi bisogna strutturare dei sistemi di compensazione, ma il risultato è che ci sia emissione zero. Certo è che per arrivare a questo ovviamente c'è un percorso molto importante, si prevede una grande ristrutturazione, no? Perché la direttiva, a parte il fatto di essere recepita ancora in Italia, no? Poi ogni Stato membro ha un margine di decisioni da poter... Quindi, mi scusi, dovrà essere poi ogni Parlamento a farla propria. Per il momento è solo quella europea, ma è un'indicazione. Sì, perché soprattutto bisogna intanto trovare la copertura economica, no? Perché l'Europa ha detto chiaramente che non metterà fondi, oltre quello che è il PNR, o comunque quelli già in essere, per cui ogni Stato dovrà fare delle scelte, e devo dire delle scelte di priorità. No? Sia quello che impone la Comunità Europea, ma io però voglio mettere la ciliegina, che è sempre la solita, quella che ci portiamo avanti da parecchio tempo, da parecchi anni, e che ci riportiamo anche dal 110. Noi siamo in una zona di altissimo rischio sismico, quindi cosa abbiamo fatto col 110? Visto e considerato che l'intervento dell'efficientamento energetico non è stato condizionato a quello della messa in sicurezza del patrimonio edilizio, quindi abbiamo noi, realizzato il cappotto, resi dal punto di vista energetico molto prestazionale gli edifici esistenti, ma sono edifici che dal punto di vista strutturale non ci garantiscono la tenuta al grande sisma che purtroppo si aspetta. Caspita, no? da brivido quello che sta dicendo, sì. Ma mi scusi, questo riguarda edifici nuovi occupati, edifici di nuova costruzione, per chi è c'è una scaletta, quindi sono a vario titolo e con tempi di applicazione diversa sia degli edifici esistenti sia per quelli che verranno eseguiti. Tra l'altro c'è anche una differenza tra edifici pubblici e edifici privati, quindi c'è anche una tempistica diversa, e tra l'altro alcuni di essi sono fuori, tipo gli edifici agricoli, e poi anche lo Stato ha la possibilità di escludere luoghi di culto, edifici con particolare pregio storico, eccetera eccetera. Quindi come se fossero delle deroghe, quelli sì, assolutamente. Non vengono... Una parte viene già dalla direttiva, no? Una parte invece è scelta di ogni Stato membro. Ma allora proviamo a vedere gli edifici residenziali, che succede, ingegnere? Intanto dal 2025 non saranno più ammesse agevolazioni per quanto riguarda caldaie autonome a combustibile fossile. E quindi già vedremo in prima battuta. Questo è l'anno prossimo? Sì. Già a gennaio? Sì, esattamente. Fanno eccezione per i sistemi ibridi. Cosa sono i sistemi ibridi? Che oltre alla caldaia, con combustibile fossile, viene abbinato un sistema solare, no? Oppure addirittura le pompe di calore. Quindi questi qua ancora possono, beneficiare degli eventuali incentivi. Però devi averci i pannelli sopra, oppure le pompe di calore. La pompa di calore. Dopodiché arriviamo al 2028 e nel 2028 tutti gli edifici nuovi occupati o di proprietà delle autorità pubbliche dovranno essere ad emissione zero, ovvero non emettere gas serra. 2028. A seguire arriviamo al quindi questo vale solo per gli edifici pubblici. A seguire arriviamo al 2030, tutti gli edifici di nuova costruzione dovranno essere a emissione zero. Mi pare che l'obiettivo è, importante, è impegnativo. Sì. E ce la faremo nel 2030? Noi qualche dubbio ce l'abbiamo su questo, anche perché dobbiamo avere contezza di quella che è la copertura economica, ma anche i sistemi di incentivazione, come saranno organizzati e se saranno efficaci, perché purtroppo, ahimè, siamo reduci del 110, dove abbiamo potuto, tra virgolette, collaudare questo sistema e non è andato, tutta alla perfezione. Non è andato a buon fine, da questo punto di vista almeno. Poi. Assolutamente, certo, è chiaro. E poi, sempre nel 2030, praticamente inizieranno, entro il 2030, gli edifici residenziali devono garantire una riduzione energetica, perché i cambi sono due: uno è l'emissione, uno anche ridurre il consumo di combustibile, no? Perché sono strettamente legati, e quindi
garantire almeno l'abbattimento del 16% di combustibile parametrato al 2020. Quindi rispetto al 2020 noi dobbiamo avere un abbattimento del 16%. E come si fa? Abbassando la temperatura per esempio del riscaldamento? No, rendendo gli impianti sempre più efficienti. Ah, ecco. Ma anche abbassando quello che è, poi questo si vedrà, si vedrà. ma intanto si parte diciamo dal sistema, dall'impianto. No? E poi ristrutturare almeno il 16% degli edifici non residenziali che hanno diciamo, le peggiori prestazioni. Su questo apriamo una parentesi. Praticamente ogni Stato deve fare un piano di ristrutturazione perché ha un obiettivo di arrivare almeno al 55% di abbattimento dei consumi sugli edifici che sono diciamo, quelli che hanno caratteristiche energetiche peggiori, no? Che rendono le casse più basse. Ma stimiamo che si dovrà intervenire su circa 3 milioni di edifici in tutta Italia. Caspita. Per cui voglio dire, anche questo, diciamo, qualche perplessità. Certo, ci vorrà un impegno straordinario. Un impegno straordinario. Veramente. E poi, questo è anche facoltativo, secondo quelle che sono diciamo, le risorse, la fattibilità delle risorse economiche e tecniche, bisognerà predisporre e quindi impiantare impianti solari negli edifici pubblici e non residenziali. E quindi anche questo diciamo, deve essere fatto e anche in tutti gli edifici residenziali, anche questo diciamo, entro il 2030. Torniamo all'immediato, ingegnere, se no ci perdiamo poi. Sì, certo. 2025, cioè gennaio dell'anno prossimo, che succede? Vietata la concessione di sovvenzioni alle caldaie autonome? Assolutamente. Sì, sì. Cioè, sì. Ci spiega un po'. Vabbè, se dobbiamo cambiare la caldaia ce la paghiamo noi per intero, cioè non c'è nessuna. La paghiamo noi, eh? Sì, sì. Quindi, dico, condominio piuttosto che... Parla dell'impianto autonomo, quindi ritengo che si riferiscono alla caldaia diciamo, della singola unità. Questo poi vedremo, insomma, perché voglio dire, ancora siamo in fase di direttiva, vediamo poi il recepimento della norma. Voglio dire, ripetiamolo ancora, è una direttiva europea. È una direttiva europea. Nazionale. Esatto. Tra l'altro l'Italia diciamo, si è opposta a questo, diciamo, c'è stato un anno di dibattito serrato su questa situazione, però diciamo, alla fine la direttiva è qua è passata. È passata. Quindi allora, questo è il primo passaggio, poi abbiamo detto quelle a metano vengono eliminate. Certo. Quindi o si utilizzano le pompe di calore o altrimenti le caldaie ibridi. O sistemi ibridi, no? Per cui diciamo, bisogna togliere i combustibili fossili, diciamo, ovvero non vengono riconosciuti gli incentivi tutte le caldaie che sono a combustibile. Perché gli altri avranno invece degli incentivi per poter fare eventuali modifiche, poter fare aggiustamenti. Secondo me il problema minore è la caldaia. Cioè io non mi preoccuperei perché la caldaia insomma, sono 1.000-2.000 euro, non è questo. No? E qual è il maggiore? Il problema è la grande ristrutturazione, il piano di ristrutturazione e l'adeguamento, diciamo, perché praticamente adesso cambia un po' il parametrare la virtuosità di un edificio dal punto di vista energetico. Non si va tanto a considerare solo la classe, quello che cui diciamo, siamo stati abituati e secondo norma oggi, noi abbiamo le varie classi energetiche, bensì si parametranno i consumi e quindi le emissioni, quindi si cambia un po' prospettiva. No? Ma qua ci sarà da intervenire. Un po' diciamo quello che è stato l'ecobonus, per cui su questo ovviamente si riapre, no? Di nuovo diciamo, quello che abbiamo passato negli ultimi anni. Io dico abbiamo passato, lo dico quasi come se fosse stato diciamo, un problema, ma di fatto lo è stato, perché soprattutto noi tecnici siamo stati vessati da questo punto di vista. E quando dice dobbiamo intervenire, ingegnere, mi scusi, si riferisce proprio a voi esperti, voi tecnici? Allora, noi siamo pronti, voglio dire, tutto quello che è l'innovazione tecnologica e la salvaguardia del pianeta, no? Ambientale, noi ovviamente diciamo, siamo sicuramente in prima linea sotto tutti i punti di vista. E nemmeno dal punto di vista, come dire, teorico avete obiezioni, no? No, il problema però è quello, fare una scaletta di priorità. Allora, io devo andare a efficientare degli immobili, ma prima devo avere la certezza che quell'immobile sia in essere, diciamo, possa resistere al sisma, perché se no andiamo a buttare, bruciare diciamo, gli investimenti, oltre che vabbè, le vite umane, la distruzione delle città, diciamo, vabbè, ma purtroppo non possiamo essere sempre fatalisti, no? Dobbiamo cercare diciamo, di essere realisti. Quindi allora la scala di priorità qual è? La scala di priorità, allora quello che suggerivamo anche per il superbonus è quello di diciamo, subordinare l'ecobonus
al sisma bonus. Cioè io prima metto in sicurezza l'edificio, lo adeguo a quello che sono, diciamo, le norme antisismiche e dopodiché faccio l'intervento. Mi sembra anche, come dire, logico. Una richiesta di buonsenso, logico, no? Cioè, certo. Dire, quindi non è che noi siamo contro l'efficientamento energetico, quello su cui non collimiamo è la priorità. Perché già ne avete discusso? Sì, noi anche a livello nazionale, attraverso il nostro Consiglio Nazionale di Ingegneri, diciamo, con i vari governi, perché qua abbiamo transitato diversi governi. Vabbè, no? Ma ora da un po' c'è questo, quindi avete già discusso con questo? Certo, anche a livello nazionale. E avete trovato una udienza? In questo momento ancora in Italia tutto deve essere partorito ancora in questo senso. Volevo segnalare però stamattina il Messaggero fa dei conti particolari. Guardiamoli insieme. Sì, lo vediamo in questo momento. Sì. Case Green, un conto salato, lavori da 10 a 60.000 euro per ogni appartamento. Sì. Questi sono i conti che insomma a cui si dovrà far fronte per tutti da 10 a 60.000. Ma per l'efficientamento, se si parla poi di messa in sicurezza da un punto di vista, diciamo, sismico, allora questi conti sono praticamente... L'ingegnere, prima quello viene prima, e quindi... poi arriva il green, ma sono tanti soldi, certo. o no? Sì, allora io avevo così un po' raccolto dei dati. Praticamente condivido con questi numeri, no? Io avevo fatto bene o male una classificazione, 50.000 per le unifamiliari, ma secondo me sono anche sottostimate, 40.000 per unità immobiliari che vanno da 1 a 8 e 30.000 diciamo, per quelle superiori alle 8 unità. Ora dico, è vero, se dobbiamo mettere in sicurezza anche diciamo, l'edificio dal punto di vista strutturale, però non ci dimentichiamo che non è una scelta. Diciamo, qua si tratta di sopravvivenza. Tra l'altro, ormai ne abbiamo avuto purtroppo vari esempi, la ricostruzione, a parte diciamo, le vite umane, che sono la cosa più importante, ma se la vediamo in maniera fredda, solo dal punto di vista, come dire, economico, la ricostruzione costerebbe molto di più. Allora è meglio avere il ponte sullo stretto, è meglio avere la viabilità, è meglio avere le case efficientate, diciamo, con la probabilità che tutto questo, che il patrimonio edilizio esistente, tra l'altro costruito intorno agli anni 70, è quello diciamo, più critico, no? Diciamo, possa non resistere, anzi tecnicamente non resisterà diciamo, al sisma. In genere, lei che è un esperto, per chiudere, passerà sta cosa perché deve passare al Consiglio dei Ministri, sì. I partiti del centro-destra hanno per lo più votato, leggo qui, contro la direttiva. Secondo lei qual è la sua previsione o comunque lei ha certamente strumenti in più di noi? Abbiamo una direttiva europea, quindi voglio dire che dobbiamo fare? Del resto penso che ci sarà un sistema, si parlava anche prima, no? Diciamo prima di questa direttiva, ci sono anche delle sanzioni, insomma voglio dire, non lo so. Sarà difficile scappare. Molto difficile. Grazie all'ingegnere Alfio Torrisi, segretario dell'Ordine degli Ingegneri di Catania. Ci terremo al corrente reciprocamente e vedremo un po' che cosa capiterà da qui all'inizio del 2025. Non manca moltissimo, poco meno di un anno perché le cose debbano cominciare a cambiare. Intanto facciamo una pausa e poi dopo parleremo di cartelle. Anche qui ci sono delle novità importanti, ma anche qui ci sono progetti per ora. State con noi, buongiorno Sicilia. Abbiamo con noi il dottor Roberto Cunsolo, commercialista, che ci aiuterà a districarci in queste novità che ci aspettano per quanto riguarda il fisco. Cartelle, stralcio dopo 5 anni. Leggo, se le cartelle dell'Agenzia delle Entrate e Riscossione a decorrere dal gennaio 2025, anche questo vicinissimo perché prima parlavamo delle case green, se dal 1 gennaio 2025 non saranno riscosse entro il 5º anno, saranno automaticamente, virgolette, discaricate. Che vuole dire tutto questo, dottore? Allora, noi dobbiamo fare una premessa. Questo governo ha approvato una riforma fiscale che verte principalmente su 3 cardini: riduzione della pressione fiscale, che già è stato fatto il decreto della riduzione delle aliquote da 4 a 3, rapporto col contribuente meno vessatorio e più collaborativo, ed ecco il decreto riscossione che esce ieri, proprio per
cercare di venire incontro alle esigenze del contribuente, soprattutto il contribuente, molte volte si parla di evasione, ma il contribuente che ha regolarmente dichiarato il suo reddito e magari per questioni di liquidità non è riuscito a pagare, secondo me va considerato in una maniera diversa rispetto a colui che invece si è sottratto completamente alla dichiarazione del proprio reddito e quindi è un perfetto sconosciuto. Mi faccio aprire una parentesi: gli influencer sconosciuti al fisco che guadagnavano 100 milioni. Ma dottore, quello è il problema, perché ci sono imprenditori che magari non hanno pagato l'IVA o non hanno pagato le imposte perché per questione di liquidità magari hanno preferito pagare gli stipendi ai dipendenti piuttosto che ai fornitori. Giusto. Quindi dobbiamo... Venendo più concretamente. Esatto, allora cosa succede? Fino adesso noi abbiamo un problema che già più volte il direttore dell'Agenzia delle Entrate ha segnalato. Noi abbiamo un magazzino fiscale. Cos'è il magazzino fiscale? I crediti che vanta lo Stato e che sono iscritti a ruolo di 1.200 miliardi. Caspita. Significa crediti che lo stesso direttore Ruffini più volte in audizione ha detto che probabilmente più del 10% di questi 1.200 miliardi non sono recuperabili. Cioè noi vantiamo è come un'impresa che iscrive a bilancio crediti che in realtà non ci sono, perché sono crediti nei confronti di soggetti che sono defunti oppure di società che sono fallite, quindi non più recuperabili. Allora questa norma, quando si parla di discarica, cosa intende? È inutile che continuiamo ad aumentare questo magazzino fiscale. Allora dal 2025 gli enti che danno ad Agenzia delle Entrate e Riscossione il mandato per incassare, quindi l'iscrizione a ruolo del debito, devono intervenire entro 5 anni, cioè quel credito che vanta lo Stato o entro 5 anni viene riscosso oppure è inutile che rimane nel magazzino fiscale, viene discaricato. Discaricato non significa cancellato, significa, significa che ritorna all'ente che l'ha inserito, il quale può proseguire le sue pratiche per l'eventuale incasso. Oppure e quindi riassegnarlo ad Agenzia delle Entrate e Riscossione nelle more che ci sono stati dei fatti che evidenziano che quel contribuente ha avuto una successione ereditaria in cui quindi è ritornato nella disponibilità di liquidità. Tant'è vero, lo stralcio avviene, ed è previsto dall'articolo 3 da questa bozza di decreto, solamente nei casi in cui c'è l'evidenza che non possono essere riscossi, quindi in caso di fallimento, quindi ben prima dei 5 anni, di liquidazione giudiziale, o il fatto che il debitore, c'è l'accertamento che il debitore non ha beni da aggredire. Quindi in quel caso non si aspetta nemmeno i 5 anni, può essere discaricato. Oltretutto nemmeno per tutti i tipi di imposte, perché determinati recuperi, per esempio per gli aiuti di Stato, questi 5 anni diventano 7. Non c'è il condono quindi? Ma assolutamente no, purtroppo c'è secondo me una norma di buonsenso, perché continuare ad aumentare i 1.200 che arriviamo a 2.000 a che serve? A che serve? Meglio fotografare la situazione e tenere in visione i crediti recuperabili. Esigibili. Esatto. Ecco, ma quelli non esigibili, per capire, anche di fronte a una forma di giustizia fiscale, non sono perché uno è furbo, sono perché sono delle difficoltà oggettive. Esatto, se la società è fallita, ecco, e c'è una massa attiva pari a 0, non ho nulla da recuperare, è meglio stralciarlo, perché il tenere in piedi quel credito per lo Stato ha solo un costo. Certo. Quindi devo continuare a tenerlo in vita per evitare che viene prescritto, quindi devo continuare a notificare l'intimazione di pagamento. Ha dei costi di gestione che non è conveniente averli. È vero che ci saranno però queste almeno cose per piccoli professionisti, lavoratori che non hanno grandi cose, rateizzazioni più lunghe? Sì, allora attualmente la rateizzazione sono le 72 rate, quindi 6 anni. Allora l'obiettivo, il discorso che è venire incontro al contribuente, che alla fine
ha dichiarato a buona volontà, esatto, ma a buona non volontà. i mezzi. L'idea Diciamo. è quella di aumentare a poco questa possibilità di rateizzazione da 72 fino a 120 rate. Buono. Quindi sarebbero 10 anni invece dei 6 anni. Ecco. Questa avviene da subito per l'eventuale debito eccedenti 120.000 euro, sempre da subito significa 2025, ecco. Mentre per tutto il resto si va a periodi, cioè per tutte le cartelle 2025 e 2026 si passa dalle 72 alle 84 rate. Ecco. Per il 2027-2028, 28 prima, si passerà dalle 84 alle 95 rate, ecco. e poi si arriverà oltre dal 2029 108. Ecco. Per chi è che viene previste le 120 rate? Diciamolo. Per coloro che sono in obiettiva difficoltà, quindi bisogna dimostrare l'obiettiva difficoltà nel caso delle persone fisiche con il modello ISEE, quindi che non ho la possibilità di poter adempiere, e per le società tramite un indice di liquidità che viene calcolato sulla base del bilancio e dell'indebitamento. Però qui io leggo che si può arrivare fino a un massimo di 120 rate, che Sì. è quello delle difficoltà maggiori, indipendentemente dalla data di presentazione della richiesta. Che vuol dire? Significa che, allora, considerate che questa situazione nei fatti esiste anche oggi, perché per alcuni casi particolari, c'è già? Sì, questa cosa delle 120 rate per determinate soggetti che sono in obiettiva difficoltà, tipo società che hanno un indice di liquidità basso, oggi c'è, se noi entriamo sul sito di Agenzia delle Entrate e Riscossione, abbiamo un modulo per le 72 rate e un modulo per le 120 rate. Quindi questo già è fattibile. Allora, indipendentemente dalla data della richiesta, significa che non rientriamo in quel discorso 2025, 26, 27, 28, cioè posso chiederlo già a priori. Se il debito supera i 120.000 euro, se sono sotto i 120.000 euro deve esserci l'obiettiva difficoltà. L'ultima domanda che le faccio, Prego. dottor Cucciolo, è questa, che non politica, non mi interessa di metterla a disagio, ma quando la Presidente del Consiglio ha detto il fisco deve, come dire, essere concepito come non un nemico ma come in fondo un alleato, qualcosa di simile, cosa intendeva dire? C'è qualcosa là dentro? Allora, partiamo dal presupposto che già questa norma prevede di fatto una disponibilità maggiore, ma anche in determinati atti o avvisi di accertamento o di recupero ci deve essere più compliance fra il fisco e il contribuente, ma per 1000 motivi. Noi veniamo da una legislazione fiscale che è abbastanza controversa, difficile. Io ogni tanto faccio un esempio banale: il costo dei ristoranti e dell'albergo. Noi abbiamo come deducibilità di quel costo, secondo un'interpretazione, se è andata a pranzo col dipendente, se è andata a pranzo con il cliente, se è andata allora, come faccio io a dimostrare che giorno 10 maggio ero a pranzo con, no? Allora, è una legislazione fiscale che si intende snellire. Ecco, e quindi l'obiettivo è venire incontro al contribuente, che dove non ci sono il dolo, dove non c'è la volontà dell'evasione o dell'elusione, il fisco non deve andare a colpire, ma deve andare a fare un recupero, magari agevolando il contribuente, dove dice vabbè, l'abbiamo interpretata male. Ed ecco il discorso del concordato preventivo biennale, che già è in essere e che avverrà nei prossimi mesi. L'obiettivo è di venire incontro al contribuente dicendo: mettiamoci d'accordo, paga quello che è giusto pagare e magari abbattiamo un po' di sanzioni. Michele, una cosa brevissima, perché c'è lo spauracchio dei pignoramenti in banca, perché stamattina viene riproposto da alcuni quotidiani, lo vediamo, il giallo dei pignoramenti in banca. Lei lo vede là, guarda. Manca ancora la norma applicativa. Cioè, questa è stata inserita nell'ultima finanziaria, questa possibilità.
Questo è... Aiuto, che vuol dire? Ma partiamo anche da un altro presupposto, da questo poi da un lato c'è la norma o comunque le dichiarazioni del governo, dall'altro noi commercialisti siamo perfettamente consapevoli che post rottamazione, quindi coloro per i contribuenti che non hanno aderito alla rottamazione quater e che quindi non hanno, diciamo che non hanno pagato, anche se ora c'è la riapertura dei termini che c'è stata, si è notata un'eccessiva aggressività di agenzie delle entrate e riscossione, incominciando non solo i pignoramenti presso terzi in banca, ma anche, per esempio, per i lavoratori dipendenti sono arrivati pignoramenti presso terzi sulle aziende, sullo stipendio. Cioè, io ho avuto un'esperienza del genere per la Tari, cioè un dipendente che non era in regola con la tassa sui rifiuti, è arrivato il pignoramento in azienda. Quindi attenzione. Quindi l'obiettivo è, vabbè, fai la rottamazione, non la fai, sei in difficoltà, rateizza, evita, perché poi sul pignoramento poi sei bloccato. Sei bloccato, ti arriva, il rischio è quello. Grazie dottor Cuzzolo, commercialista, che ci ha spiegato cosa cambia adesso con il condono, quindi. No condono, questa è la prima cosa che ci dobbiamo mettere in testa, perché ci diceva giustamente il dottore che dopo che si fanno le trasmissioni quello che rimane, ma allora fanno il condono? No, non c'è condono. Ci dispiace dare questa notizia. Ci fermiamo per qualche istante e tra poco parleremo di un bel libro, un libro scritto raccogliendo le lettere di un soldato della prima guerra mondiale che le mandava dal fronte. Un attimo di pazienza e poi ci siamo. Siamo con un collega, Nello Pappalardo, molti di voi lo conosceranno, giornalista, scrittore e autore di questo bel libro che si chiama Credimi tuo Sebastiano, e sono delle lettere scritte da chi? Sono scritte da mio nonno, ma è come se fossero state scritte da un qualsiasi soldato che viene strappato dagli affetti familiari e trascinato in quella brutta, si possono dire le parolacce, guerra, che io considero questa una parolaccia. Quale guerra? La prima guerra mondiale. La prima guerra mondiale, quando noi combattevamo con Francia, Gran Bretagna, Russia, eccetera, e invece contro avevamo l'Ungheria, l'Austria, la Germania, eccetera, eccetera. E chi era suo nonno? Ecco, mio nonno era un umile artigiano, faceva il tipografo e lascia a casa una famiglia della quale, nonostante abbia i genitori, abbia il padre, di cui lui è il patriarca, nel senso buono del termine. Oggi patriarcato è una parola che indica qualcosa di negativo. E durante la guerra lui continua a occuparsi dei problemi di casa, si intrufola in tutte le cose piccole, quotidiane della famiglia, ed è questo per esempio uno dei momenti del libro, si legge a strati, ecco, manca la guerra però incombe. Sono stato io stesso a esorcizzarla, un po' come facevano. Ma dov'era? In quale zona? Si trovava in Veneto. Ovviamente era zona di guerra, perché non bisognava indicare. Era proibito, no? Sì, tutte le lettere, che massima parte cartoline in franchigia, scritte in tutti gli spazi possibili del cartoncino, indicava zona di guerra perché non si poteva far sapere al nemico dove si trovassero. Ecco, proprio è questo il momento centrale della situazione. Da oggetti che fanno parte di un patrimonio di famiglia, io ho cercato di rendere collettivo tutto ciò che mio nonno racconta e nello stesso tempo mi consente al nipote, che materialmente non l'ha conosciuto, avevo appena 3 anni quando lui è morto, di conoscere un nonno, di conoscere una persona che
si trova in un posto dove non vuole stare assolutamente, dove tutto ciò che avviene è contrario magari a quello che può essere l'aspirazione di un 32enne. Mio nonno ha già 32 anni quando sì, parte e quindi il problema secondo me in qualche misura si aggrava ancora di più. Però lui arriva fino alla fine del 1918, oltre la vittoria, il 4 novembre è la data canonica, oltre la vittoria lui rimane ancora al servizio dello Stato, di una guerra che era stata proposta come qualcosa di bello, sì, da fare, però in grande misura la guerra massacra anche chi non muore per motivi bellici e poi negli anni successivi lui ha esorcizzato tutto, ha continuato a fare il proprio mestiere, prima di tipografo, poi si è messo a fare il commerciante, ha aperto un tabacchino e io seguo mio nonno anche attraverso il documento, perché non ho qualche indicazione da parenti, da familiari di una certa età, arrivo anche a conoscerlo finalmente. Ed è bellissimo perché in questo periodo in cui purtroppo ci sono guerre qua e là, sentire parlare della guerra da chi la sta facendo veramente e l'orrore che è la guerra può essere davvero importante, può essere davvero un insegnamento. Ricordiamoci che lì sono morti 650.000 uomini durante la prima guerra mondiale, 450.000 sono rimasti mutilati, fanno poco più di 1 milione, cioè abbiamo veramente distrutto una generazione. Quella era la guerra mondiale e i reduci sono stati circa 3 milioni. È una cosa, quindi un documento che è anche un insegnamento, se mi posso permettere. Assolutamente. E poi un intero popolo di rimando ha sofferto tantissimo. Negli anni successivi sono venute fuori tanti dei problemi. Lì cos'è che viene fuori? L'inadeguatezza, la mancanza di convinzione nel fare questa cosa, oppure il fatto che ci potesse essere difficoltà da chi veniva dal sud come noi siciliani rispetto ad andare a combattere? Sì, da questo punto di vista c'è un fatto molto importante. Dopo l'unità d'Italia è il primo momento in cui il torinese incontra il sardo, il siciliano incontra il veneto, cominciano a scambiarsi, anche se il dialetto in quel momento è la forma di comunicazione più diffusa, cominciano a conoscersi, cominciano a dialogare insieme. Si forma una sorta di unità d'Italia. E da quel momento in poi possiamo parlare finalmente di unità d'Italia. Nell'emergenza si forma l'unità d'Italia. L'unica nota positiva, tutto il resto è tragico, tutto ciò che riguarda l'evento bellico è un dato di fatto. È la cosa peggiore che viene fuori da questo quotidiano. Lui scriveva tutti i giorni? Sì, anche più volte al giorno. L'epistolario è unilaterale perché non ho mai trovato tutto ciò che riceveva lui. Probabilmente è andato perduto da una caserma all'altra, da un credimi tuo Sebastiano, che poi il titolo a chi è rivolto? È il modo in cui lui chiudeva tutte quante ecco, difatti non esiste una virgola, noi la mettiamo idealmente noi perché può essere un tuo Sebastiano oppure credimi tuo, virgola, Sebastiano. Ecco, ho lasciato all'interpretazione tutto. Ma deve essere stata una ricerca entusiasmante, commovente, emozionante, no? Assolutamente sì. E anche divertente, oserei dire, perché l'ironia, che è una sorta di blasone di famiglia per certi aspetti, l'ho usata tantissimo, così come la usava mio nonno. Ci sono delle
delle leggende metropolitane che vogliono mio nonno come una persona estremamente ironica. Non sveliamo niente se no spoileriamo. No, per carità. Però lui la utilizzava. La utilizzava e io l'ho utilizzata di rimando. Ci sono dei bozzetti anche di situazioni familiari, di questo mondo che è la Sicilia, la Catania del primo Novecento, che è particolare. Fantastico. Presentiamo il libro prossimamente, se è possibile dirlo, anche perché devo ringraziare un'associazione, Mascologia Doc, che mi ha organizzato questo incontro in un luogo, ecco, io mischio il privato con il collettivo spessissimo, e sarò in un auditorium, una chiesa sconsacrata di Mascalucia, domenica prossima alle 17:30, e che è intitolata al mio compagno di banco di terza liceale. È una cosa che ho voluto fortemente proprio perché, dicevo, mi piace mescolare il privato. Le lettere che possiedo io possibilmente erano carta straccia, ne ho parlato anche con ragazzi di scuola, ho fatto usare loro il documento storico. Potrebbe essere un foglio che non serve a niente, magari a fermare un tavolino traballante mettendolo sotto, ma diventa un elemento fondamentale quando racconta una storia. Bellissimo. Nello Pappalardo. Abbiamo detto allora Mascalucia, quando è questo? Mascalucia domenica 17 alle 17:30. 17:30. Allora, il titolo è Credimi tuo Sebastiano, l'editore è Algra editore, l'autore è con noi, Nello Pappalardo. Grazie per essere stato con noi. voi. Complimenti per questa cosa veramente molto bella che ci ha entusiasmato sentire, anche se purtroppo si tratta di situazioni molto drammatiche. È il momento dell'almanacco, state con noi, buongiorno Sicilia. Oggi, 14 marzo, è una giornata speciale per tutti gli appassionati di scienza. Si tratta della giornata internazionale della matematica. È stato scelto questo giorno poiché in molti paesi la data del 14 marzo si può scrivere come 314, che assomiglia a un numero molto famoso, il pi greco. Se pensate che la festa di Sant'Agata sia troppo affollata, non avete visto quella di Maha Kumbh Mela, il pellegrinaggio induista più importante e più popoloso del mondo. Questo evento si svolge ogni 12 anni in India, lungo le rive del fiume Gange, e dura 45 giorni. Milioni di fedeli si recano sul posto per compiere rituali di purificazione e di preghiera. Nel 2013 ha raggiunto il record di 100 milioni di partecipanti, un numero impressionante che nessun altro evento al mondo è mai riuscito a eguagliare. Oggi vi spieghiamo un altro modo di dire, trovarsi tra Scilla e Cariddi. Si usa per descrivere una situazione in cui si è minacciati da due gravi pericoli e non si sa come uscirne. Scilla e Cariddi sono due mostri marini che, secondo la mitologia greca, si trovano nello stretto di Messina, tra la Sicilia e la Calabria. Quindi chi naviga in quelle acque doveva scegliere tra due rischi mortali. Poi una variante di questo modo di dire è trovarsi tra l'incudine e il martello, che significa la stessa cosa. Un allarme dengue e zika, arrivano controlli per chi arriva dai paesi più a rischio. Il ministro della salute pubblicherà una circolare sui test rapidi a campione. In Brasile si prevedono 5 milioni di casi in 12 mesi, ci sono timori anche in Argentina. La puntura della zanzara può provocare queste malattie. Abbiamo parlato della dengue, zika no ancora, anche quello. Dire. Per concludere, il 14 marzo del 1996... Abbiamo Amato, scusami. Marco Amato. Chiedo scusa. Perdonami Marco, ma io ero già volato verso altri lidi. Allora Marco, dimentichi così l'appuntamento col caffè. Illuminaci. Allora, oggi ho scelto di parlare di qualcosa di un po' particolare e di veloce. Mi sono molto appassionato di Race of Glory, che sarebbe dare più soluzioni, mentre il toro fissamente cerca delle velocità di uscita. Quindi va
benissimo per i segni d'aria, veloci per natura, gemelli, bilancia, acquario, in particolare acquario, segno stesso della velocità, per cui è proprio il suo pianeta Urano che isotopizza la Luna, rendendola immediatamente percettiva. Oggi quindi di corsa alcuni segni zodiacali, deliberatamente più lenti altri, ma i segni d'aria non ci stanno assolutamente, quindi veloci comunque gemelli, bilancia, acquario. I fuoco anch'essi molto stimolati da questa condizione zodiacale, Ariete, Leone e Sagittario, avranno una centratura molto importante, in particolare Ariete e Leone sentimentalmente, per sbloccare degli affari. Sagittario ci penso un po', ed è bene che stia anche un pochettino in panchina perché è iperattivo in questo momento. I Terra non sono proprio i segni zodiacali più portati per, tant'è vero che il Toro soffre un po' nel dovere, suo malgrado, accelerare, ma sarà utile e lo constaterà nei prossimi giorni. Vergine, più che accelerare si tratta di scappare, proprio perché c'è una moltiplicazione degli impegni, quindi sentite lo stress, voglia di andare via, voglia di viaggi, una voglia di fuga e d'alleggerimento. Capricorno, per voi va benissimo, ve l'ho sempre detto, quindi assolutamente più immediati nel concludere accordi affaristici. Acqua, pesci, cancro e scorpione trovano in questa dinamica una maggiore centratura sentimentale, anche se pesci fa di tutto per salvare le velocità insalvabili, quindi riesce a parare bene oggi gli imprevisti, mentre invece i cancro proprio sono irrequieti. Scorpione, quindi per ultimo, assume una certa opinabilità nelle diverse soluzioni, quindi lo scorpione è quello più furbo perché può utilizzare sia lentezza che velocità a suo piacimento. E detto questo, vi auguro una buonissima giornata con i miei dolci della pasticceria siciliana, che è sempre la più buona del mondo. Oh, buonissimi! Complimenti, Grazie per la buona giornata, altrettanto a te. Per concludere, il 14 marzo del 1996 Anna Oxa raggiunge il primo posto in classifica con la sua canzone, eccola qua, bellissima, con la sua canzone Tutti i brividi del mondo, il suo nono progetto in studio, arrivata a poca distanza dalla vittoria del Festival di Sanremo, in coppia con Fausto Leali, sulle note di Ti lascerò. Noi ci lasciamo, ma con questa canzone che è Tutti i brividi del mondo, e vi diamo l'appuntamento a domani. Grazie, buona giornata e buongiorno Sicilia. Anna Oxa, vai! A domani!